Festa dell'Uva Sagra di canti, danze, allegorie, carri vendemmiali e grappoli maturi La cornice verde di piazza di Siena alla presenza del ministro segretario del partito Ed un'enorme folla che sfidava giocondamente il maltempo per godersi questa pittoresca manifestazione popolare Siena alla presenza Siena alla presenza Siena alla presenza Siena alla presenza